allora vai vicino alla sanica oh Marco Marco vieni vieni qua a tagliare qua taglia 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 non vado lontano per trovo la picquamia che scrive ho trovato anche...è lì dai vuota vuota puoi entra in te che ti fai sattatteranza vuota vuota dentro Oh, sei imbizzarrito comunque, no? No, è imbizzarrito. Stamattina, come venisci a cambiare la benzina? La ci ha permesso, i benzerini. Ma ora sei? Sei imbizzarrito. Almeno ce l'abbiamo uguale. Oh, schia, schia. Ormai è tardi. Dai che mi impiastrate tutto il tavolo dell'aperitivo, cazzo. Così non si corrode. Ho sbagliato. Flambè, dici che vai. Ma non è vero qui. E chi è? Cazzo no, meglio del vertigo. La squadra di Scorpa. E Montesa. E Montesa. Basta, a posto. Vabbè. Sì, però non fa tanto caldo. Mi sa che vado a mettermi il giughetto. Io lo so, tutta questa va. Ma no.